Eccoci qua con un nuovo video, questa volta rivolto a chi vorrebbe o sta per acquistare un nuovo PC nel 2022. Infatti, dopo 10 anni di onorato servizio, ho deciso di mandare in pensione il mio vecchio PC e acquistarne uno nuovo. Ho visto una miriade di recensioni e di video prima di scegliere questi componenti, in modo da avere il miglior rapporto prezzo-prestazioni per assemblarne uno di fascia media ma adatto a quasi tutti gli usi, facilmente upgradabile nel prossimo futuro. La prima cosa da fare è stato scegliere il tipo di piattaforma, Intel o AMD. Ho scelto la prima in quanto il nuovo socket LGA 1007 con i processori di 12ª generazione sono quelli più recenti sul mercato, quindi teoricamente più longevi nel tempo. Sono quindi partito con la scelta della scheda madre e ho scelto una Asus TUF Gaming B660 Plus D4 Wi-Fi, una scheda di fascia media rivolta a sistemi gaming o comunque multimediali. Questa versione, la D4, compatibile con RAM DDR4. Ovviamente per il gaming ci sarà da abbinare una scheda grafica dedicata, i cui prezzi sono ancora un po' altini, nonostante il vistoso calo degli ultimi mesi. Questa scheda ha un formato standard, cioè ATX, che rispetto alla più economica Micro ATX ha qualche slot di espansione in più. Il prezzo attuale di questa scheda è circa 215 euro. Questa scheda è compatibile con, come abbiamo già detto, con memorie RAM DDR4 più economiche rispetto alle DDR5, ma con prestazioni molto simili. Le RAM DDR4 che ho acquistato sono queste Corsair Vengeance LPX da 3200 MHz, due banchi da 8 per un totale di 16, pagate meno di 70 euro. Per il processore o CPU, che è il cuore del nostro sistema, ho scelto un Intel Core i5 12004, una CPU di fascia media con un rapporto prestazioni-prezzo davvero ottimo. Infatti potete vedere da questi grafici sia il rapporto prezzo-prestazioni che un buon consumo energetico. Il primo numero della sigla del processore indica 12 in questo caso, che è la 12ª generazione. Invece se trovate delle lettere abbinate K o F, K indica il moltiplicatore sbloccato, quindi per fare overclocking, la F indica che il processore non ha una GPU integrata, quindi non ha una scheda video, non ha il supporto della scheda video, bisognerà aggiungerne obbligatoriamente una dedicata. Ovviamente il processore vi arriverà con la sua ventola originale Intel, che notoriamente non è tra le più efficienti e silenziose. Eccolo qua. Per questo motivo ho deciso di abbinarci un dissipatore ad aria della Cooler Master, un dissipatore abbastanza economico, compatibile ovviamente con questo socket, l'LGA 1700, ma con delle recensioni molto positive. All'interno troveremo sia il cavo e sia gli adattatori per i vari socket, tra cui il nostro LGA 1700. Per il disco SSD invece ho scelto questo Samsung SSD 980 NVMe M.2
da 500 giga con una velocità di lettura di fino a 3500 MB al secondo per un prezzo attuale di circa 60 euro. Per 100 euro prendete la versione da 1 tera leggermente anche più veloce, a cui abbinerò un hard disk meccanico tradizionale. Eccolo qui. Per l'alimentatore invece ho preso un gran bel alimentatore, questo Deepcool DQ750M V2L, un pezzo importantissimo per costruire un PC longevo nel tempo, completamente modulare con una certificazione 80 Plus Gold, che significa un'efficienza energetica altissima, attorno al 90%. Addirittura ci offrono 10 anni di garanzia. Modulare significa che non ha dei cavi collegati preimpostati, ma abbiamo tutta una serie di prese e possiamo collegarci quello che ci serve di volta in volta, in modo da avere meno cavi possibili all'interno del nostro case. Davvero ben fatto. All'interno di questa borsa avremo tutti i cavi, che ci servono per collegare le nostre periferiche. Come case ho ordinato uno Sharkoon Night Shark RGB, non mi è ancora arrivato, appena mi arriverà è probabile che io faccia un video dell'assemblaggio. Se vi interessa questo tipo di video mettete mi piace e vediamo più da vicino adesso la scheda madre, che è uno dei componenti principali, se non il principale. Cavetti, CD con i driver, manuale, adesivi vari, antenna wifi, eccola qua. Tutte le porte, DisplayPort, HDMI, USB 3, USB 2, USB Type-C, rete LAN 2,5G, connettori per i wifi, ben 5 porte jack per l'audio e una SPDIF out. Una veloce panoramica sulla scheda madre. Questo è lo slot LGA 1700, i 4 slot della RAM, gli slot dei dischi SSD M2, PCI Express 5.0, PCI Express generazione 3, un'altra PCI Express generazione 3x16. Qui ci stanno i vari slot
per le ventole RGB e ARGB, varie USB. Abbiamo 4 porte SATA, 1, 2, 3 e 4, la USB frontale 3.2, vari connettori per le ventole, eccetera eccetera. Qui il chipset B660 con il suo bel dissipatore di calore. Per questo video è tutto, spero vi sia piaciuto, vi sia stato utile. Mettete un mi piace, commentate pure. Se vi piace l'argomento, nel prossimo video vedremo come assemblare il tutto. Aspetto solo che mi arrivi il case in modo da poter girare il video dell'assemblaggio completo. Io vi saluto, alla prossima, ciao a tutti!